Amici di Cantiamo Napoli, in un altro bel momento musicale, però c'è un'intervista alla nostra grande amica, grande artista, e parliamo della bellissima, bravissima Emiliana Cantone. Buonasera, buongiorno, buon pomeriggio. Io la vedo un po' ovunque. Cantiamo Napoli, quindi buon tutto, buon Cantiamo tutto. Napoli. Buona musica a tutti. Come stai? Bene, bene, molto bene. Felice di essere. L'estate com'è andata? Bene. Ecco. Molto bene, abbiamo ovviamente lavorato, siamo comunque divertiti e siamo felici perché siamo sempre, sai, attenti e pronti verso nuovi progetti, sempre musicali, e quindi restiamo in contatto. A proposito dei progetti, noi riusciamo a sapere qualche cosa per quanto Allora, riguarda il tuo futuro? ti dirò, il disco sta andando molto bene, anche sì, ovviamente che con i tempi che girano, con la confusione della gente, con il malumore purtroppo della società, Sì. Ci anticipiamo con l'uscita invece di 2 anni, soprattutto faccio felice tutta quella schiera di fan che vanno matta e che dopo un mese il CD diventa già vecchio. Quindi sono già in preparazione per il nuovo album e ci saranno tante storie diverse, tanti ovviamente cambiamenti che sono il frutto che mi hanno portato fino adesso. Ci sarà anche una commedia teatrale per omaggiare il grande maestro Alfonsina Abbate. Io sono cresciuta con loro, quindi ci sarà questo bellissimo omaggio dopo la scomparsa di Alfonsina Abbate, che mi vede protagonista perché sono, diciamo, la più vecchiotta della compagnia, quindi è un onore e una responsabilità. Sicuramente. La canzone che ci proponi? Se non avessi te mi sento proprio in vena d'amore, quindi la dedichiamo a tutti gli sposi che abbiamo fatto soprattutto nella zona di Castellammare, e saluto, ovviamente è nell'Interland, e saluto, permettimi di salutare la Castle Music anche perché c'è un connubio, saluto Carmine, Tito e tutto lo staff che insomma faccio parte dell'agenzia anch'io. Ci associamo a questi saluti. 2 parole da parte tua su Cantiamo Napoli. Ma io dico sempre, Cantiamo Napoli è una bellissima realtà, ora chi riesce a distinguersi da solo lo fa per la sua bravura, quindi ben vengano la varietà degli artisti e complimenti a te perché dai questa possibilità agli ospiti che vengono qui ad onorarti. Allora, seguite Emiliana Cantone, ma seguite soprattutto Cantiamo Napoli. Sai, non te l'ho detto mai, che adesso dentro me cammina sempre un brivido di te. Sai, tra mille più poesie ho scritto che sei mio e mai ti voglio perdere perché ne morirei. Sei tu, soltanto tu. Se non avessi te, chi dividere in questa mia vita senza amore, senza sentire il tuo calore. Se non avessi te, sarebbe un brutto sogno non averti più vicino, risvegliare il mio mattino. Di te ormai